In quel tempo, gli 11 discepoli andarono in Galilea sul monte che Gesù aveva loro indicato. Quando lo videro, si prostrarono. Essi però dubitarono. Gesù si avvicinò e disse loro: «A me è stato dato ogni potere in cielo e sulla terra. Andate dunque e fate discepoli tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutto ciò che vi ho comandato. Ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, fino alla fine del mondo». Perché temere? Perché aver paura di vivere nonostante tutto? Perché non avere speranza certa in ogni occasione, invece che tensione, rabbia e competizione? C'è un solo motivo al mondo per cui avremmo, a ragione, necessità e motivo di temere ed essere tristi. Solo se Gesù non fosse con noi sempre e per sempre, allora sì, avremmo motivo serissimo di essere tristi e fiaccati dalla vita. Incomincia a parlare a te stesso con amore, per amore, dell'amore di Gesù, in nome della sua certissima presenza con te e in te. Incomincia a parlare a te stesso con fede e speranza, e un po' alla volta potrai guardare anche al mondo con occhi e cuore più sereni. Gesù è con te. Non dire più: «Non ce la faccio, sono finito, non ho più forza», ma di invece: «In Gesù sono più forte ogni giorno. In Lui sto procedendo lentamente verso il bello della vita e sono ogni giorno più energico». Non dire più: «Che brutto questo, che brutto quello», ma: «Se Gesù è con me e con noi, questo o quello si può migliorare, può trovare nuova soluzione». Non dire: «È terribile, mi rovina, mi distrugge», ma: «In nome di Gesù, anche queste cose spiacevoli o che non mi piacciono hanno il loro significato e certamente non è quello di logorarmi e distruggermi». Cambia logos, fratello. Cambia dialogo interiore. Cambia il modo di parlarti dentro e cambierai il modo di parlare agli altri. Cambia il modo di parlare a Dio e cambierai il modo di vedere e sentire tutta la realtà e il mondo. Dio Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, oggi ti ha riferito il suo Logos. Io sarò sempre con voi, tutti i giorni, fino alla fine del mondo. Gioia piena alla tua presenza. Dolcezza senza fine. Alla tua destra, sei tu, Signore, l'unico mio bene, sei tu.